TG del turismo. Usi Patrizia News. Sì, scusa, non ero molto convinto. Lo so, ho visto. TG del turismo adesso, con quello che sì, succede, lo so, col capisco. mondo bloccato. Sì, ma infatti diamo delle notizie che poi sono quelle che possiamo ricavare anche da ciò che ci dicono gli amici in giro per il mondo. Uno è Fabrizio che mi ha mandato in diretta, diciamo, l'annuncio che a Cuba hanno mandato il governo sulla possibile assenza di benzina naturalmente, e quindi anche di luce e quindi anche di acqua, terribile, no? E non sappiamo neanche esattamente che cosa succede in questo momento preciso, quindi Vabbè, allora non è un appello, perché a chi ci appelliamo, anche ci appelliamo. però facciamo mente locale, cioè Cuba, un posto meraviglioso, gente stupenda. Dopo l'aggressione al Venezuela, il Venezuela non dà più petrolio. Ma non è solo lui, è proprio un blocco, c'è un blocco, certo, che nessuno può dare il petrolio a Cuba. L'embargo che dura da quando noi siamo andati nei primi anni 90, Cuba è sottoposta. Ma questo non è proprio un embargo, questo è addirittura proprio un divieto di approvvigionare Cuba un assedio. Sì, come medievale, diciamo. Vabbè, allora diamo delle notizie del turismo in tempo di guerra, perché questo è. Allora, nei primi giorni dopo l'attacco all'Iran ci sono rimasti un sacco di turisti bloccati qua e là in varie zone del mondo, per esempio bloccati in Thailandia, bloccati alle Maldive, bloccati in India e naturalmente negli Emirati Arabi. Quindi e lì è peggio, perché sono... Infatti, allora, l'agenzia EASA, non so se come si pronunci anglofilmente, ma che è la titolare della sicurezza dei cieli per l'Europa, raccomanda di non operare voli su Bahrain, Iran, Iraq, Israele, Giordania, Kuwait, Libano, Oman, Qatar, Emirati Arabi Uniti, Arabia Saudita. Poi la Lufthansa, l'Air France, il British Airways, non sto a leggerle, ma si sono adeguate a questo, per cui c'è il mondo bloccato. No, anche perché moltissimi voli passano per gli Emirati, no? Per cui quello, anche se vuoi andare in India passi di lì, anche se vuoi andare a Kathmandu passi di lì, eccetera. Insomma. Allora, te lo dico perché c'ho purtroppo il dato. Emirates, Qatar Airways e Etihad muovono circa un terzo dei passeggeri tra Europa e Asia, e più della metà dei passeggeri tra Europa e Australia, Nuova Zelanda e Pacifico. Vabbè. Certo, va bene. Risultato, Trump. Sì, grazie Trump. Risultato, i costi sono pazzeschi, cioè adesso volare da Milano a Sydney costa 17.000 euro. Va bene, prima. Esatto, e poi addirittura ce n'è un'altra che ecco, è questo: se il greggio aumenta del 20%, il carburante per EasyJet aumenta di diverse volte di più, perché è ancora più scarso. Il prezzo prima degli attacchi statunitensi e israeliani all'Iran si aggirava attorno al 85-90 dollari al barile, ora sui 150-200 dollari. Aumenti ancora più forti sono previsti per l'Europa e per il Nord America. L'amministrazione delegata del Cathay Pacific, compagnia di bandiera di Hong Kong, prevede che il costo del carburante potrebbe raddoppiare. Vabbè, quindi si fa fatica a volare. No, ecco, la cosa però incredibile, e qui noi vorremmo fare questo TG del turismo davvero, è che anche in Italia c'è una paura a viaggiare, quindi un sacco di disdette qua e là. C'è chi addirittura prevede un'estate tipo quella del Covid, ma in realtà non c'è motivo, cioè il turismo in Italia è vivo, si può fare e anzi... E lotta insieme a noi. Esatto. A questo proposito, io manderei un filmato del tuo amico, il viaggiatore seriale, certo, Alessio Cantarella. Che è andato, ma pochi giorni fa, non è che è andato... È un filmato di poco tempo fa, e quindi è una specie di Amarcord, come era bello, di nostalgia, perché lui è riuscito nei suoi giri assurdi in un fine settimana a toccare il Bahrain, Doha, il Qatar, Kuwait, tutte cose che adesso ce le sogniamo, ma rivediamole, fatte
dal nostro amico. Da Alessio. Ciao Siusi, oggi ti porto con me in un mini tour nel Golfo Persico. Prima tappa Manama in Bahrain, davanti alla splendida moschea Al-Fatih. A 40 km nel deserto c'è l'incredibile albero della vita che da 400 anni sopravvive senza una fonte d'acqua visibile. Secondo giorno, Doha in Qatar, al mercato dei falchi, scopriamo quanto quest'animale sia importante nella cultura locale. Poi ci spostiamo a Little Venice, nel quartiere De Perle, e infine passeggiata sulla corniche per uno skyline futuristico. Ultima meta Kuwait, dove le iconiche torri dominano la città, e per chi ama lo shopping è d'obbligo la visita al centro commerciale di Avenues, uno dei più grandi del Medio Oriente. Naturalmente adesso tutti i giornali e tutti gli esperti si scatenano dove andare? Per suggerire dove andare. Cioè, Dove andare? In questa situazione assurda, dove si può andare? Ecco. Noi citiamo, c'è un bellissimo articolo di Repubblica che a sua volta cita la BBC. Allora, una meta, per esempio, è la Lituania. La Lituania, chi è andato mai in Lituania? Vedi, adesso si può andare in Lituania. Allora, con quasi il 40% del territorio ricoperto da foreste. Ma non solo, ma la Lituania ha delle caratteristiche particolarissime, c'è tutto l'aspetto delle le terme. Le terme, ci sono tutti i castelli, c'è tutto, sì. di tutto. Si dice anche che si mangi bene ed è famosa la zuppa fredda di barbabietole. Allora, l'abbiamo detto. Andate in Lituania. Basta che ci andiamo direttamente, perché non si può girare per la Russia, perché non si può sorvolare. Vabbè, si è capito. Vabbè. Oppure andate in Brasile, qua è inutile specificare. Vabbè, Brasile potrebbe essere una bella meta, esatto. Un'altra meta, Vietnam. Beh, tu ci sei andato. Ci sono andato, è davvero molto interessante. Bene. Molto, dal punto di vista storico, religioso, perché ci sono molti religiosi che convivono, gastronomico, lasciamo stare, c'è il cibo vero. Namibia, gli animali, i parchi, belle strade, safari, ottimi collegamenti. Namibia. Canada, quest'estate ospiterà la Coppa del Mondo di FIFA. Di calcio, il FIFA. Quella che abbiamo noi tutti in questo momento, con 13 partite che si svolgeranno a Toronto, a Vancouver, e ci saranno 400 attività legate al turismo indigeno, perché poi in Canada ci sono anche gli indiani, e poi gallerie d'arte, concerti, un sacco di roba, e poi naturalmente le montagne rocciose. Sì, d'accordo. Allora, dobbiamo però fare una errata corrige. Ah sì? Sì, perché Travel Expo, borsa globale dei turismi, che si svolge a Terrasini, città del mare, a Palermo. Avevamo detto una data sbagliata in una puntata precedente. L'avrei detto te. Vabbè, l'avrò detto io. Va bene, sì. Allora, invece, la data giusta è dal 10 al 12 aprile 2026. Oh, adesso l'hai detto. Adesso invece io devo dire una cosa importante. Allora, andate su Per Caso TV, ve lo diciamo sempre, su YouTube Per Caso TV, c'è il simbolo, questo qui, quindi non potete sbagliare. E cosa andate a vedere? Andate a vedere questo che abbiamo messo dal 21 marzo, tutta la nuova serie di Siusi ai confini della realtà, dove trovate delle interviste veramente incredibili. Allora, una è a Citro, Massimo Citro, il medico che si è opposto al discorso della vaccinazione nelle pandemie, giustificando come medico, ma in questo caso parla di un libro che lui ha scritto e che è legato appunto a un racconto che ci dice come il sionismo avesse finanziato Hitler. È una cosetta non da poco. Poi ci sono altre cose molto interessanti, come per esempio Pesci, Teodorani e Morbidelli, il grande astrofisico italiano. Si parla della formazione del sistema solare, molto interessante. Ci sono diverse tesi, una è quella scientifica e un'altra è quella che deriva dalla conoscenza di antichi miti, quello che gli antichi miti ci hanno detto
sulla formazione del sistema solare, non ho finito. Allora. E poi c'è Victor Nunzi, bellissimo e molto divertente, Novella 2000 Avanti Cristo, perché parliamo appunto della mitologia sumera raccontata in chiave divertente. Ma la cosa più interessante fra le altre è l'intervista da Armando May, che racconta tante cose sull'Egitto e sull'archeologia dell'Egitto e sul progetto Kefren. Lo conosci? No. No, è che sotto le piramidi con un rilevatore, diciamo, di immagine si è riusciti a vedere cose veramente incredibili, che sono tutte da verificare, ma sono veramente Ma hai incredibili. riempito la testa, però. Allora, quindi andate a vedere su per caso TV, si usi ai confini della Ai realtà. confini della realtà. Oh. Oh.